Ho seguito la notte a piedi nudi, ho camminato ad occhi chiusi, ho avuto paura ed ho pianto solo indifeso nell'oscurità, ho dato retta al mio istinto, ho orlato conto al mio inconscio, sono rimasto anche senza voce, ho usato tutto per sopravvivere, ho combattuto nelle tenebre, ho lasciato andare i miei incubi, ho aperto gli occhi al mio nemico, poi ho acceso la luce e adesso vivo.